Sulla pelle ti ho tatuata come un crottalo per farmi ricordare due lasquide nel cuore che mi succhia, succhia la tua crudeltà ora non sento più dolore non c'è niente, niente c'è più da succhiare gli anni buoni che ti ho dato niente ormai me li può fare ritornare oltre agli occhi ti ho lasciato una casa di tre piani e mio divano Gianmarca ma che minchia te questa cosa? eh? siamo Polina Gianmarca è una materazza chi sta, non è Polina non capisci niente non capisci? dove è Polina? chi sta aca è una materazza, è materazzo Roberto, si chiamano Polina ma che spazio? chi sta aca è una materazza, non è... che sta dicendo? non capisci niente, non capisci niente, non capisci niente, non capisci niente ma sei un materazzo, non capisci niente, non capisci niente è una materazza chi è? vieni qui chi è? qua sono i miei ma sono qua chi è? vai che vuoi fare fare? è tutto scemo se questa cacca è una materazza non lo dire? è una materazza a molle è una materazza che è rettangolare è una materazza, non è una pimpi no vabbè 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 ma che vuoi fare fare? c'è una materazza a molle c'è Mark vabbè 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 c'è Mark vabbè io la tocco ma Mark è una materazza c'è Mark arrepigli vabbè a fangolo c'è Mark c'è Mark Grazie a tutti.